ritrovati, mercoledì spazio con la CGIL, parliamo di salute, ma parleremo anche di sanità, parliamo di invalidità civile, malattie professionali, insomma tutto quello che è il mondo della salute all'interno dei luoghi di lavoro. Lo facciamo insieme a Mauro Visentin, segretario generale della CGIL Buongiorno. Treviso, buongiorno e ben ritrovato, e buongiorno anche a Silvia Bresolina della segreteria dello SPI CGIL Treviso, grazie per essere con noi. Vi ricordo subito lo 0422 1628 332 per intervenire in diretta, fare domande ai nostri ospiti. Inizierei subito, Visentin, leggendole questa notizia che appare sulla home page di Repubblica.it, l'appello di 14 grandi personalità italiane della scienza, salvare il servizio sanitario nazionale anche per la coesione sociale, una proposta che sposa appieno quello che voi dite da tempo. Beh sì, la nostra mobilitazione è in atto ormai da qualche tempo e sfocerà in una manifestazione il 20 di maggio, tra l'altro a Roma, manifestazione che faremo assieme alla UIL, proprio sui temi della salute, oltre che della sicurezza nei luoghi di lavoro, ma il tema della salute, il tema della sanità è una delle questioni che noi abbiamo posto come confronto con le istituzioni, dal governo alla regione, proprio perché sempre di più si sta assottigliando questo diritto e chiaramente noi non possiamo pensare che in una società dove tra l'altro i salari continuano a essere insufficienti, le strutture pubbliche continuano a non dare risposte, è ovvio che il tema della coesione, come dicono queste 14 personalità, è un tema che viene da sé purtroppo, e credo che invece bisogna andare in direzione totalmente opposta. I punti sono tanti quando si parla di sanità, dalla carenza di personale alle liste d'attesa, insomma sono tanti i settori nei quali bisognerà intervenire per salvare il nostro servizio sanitario, sì, che in pandemia ci ha mostrato quanto sia fondamentale. Assolutamente sì, si è passati dagli angeli a saccheggiare ancora una volta un servizio pubblico che qualcuno continua a dire essere un'eccellenza, ma se non dà risposte nei tempi adeguati, anche le eccellenze dopo possono decadere. E la questione delle liste d'attesa è un tema che noi, come dire, denunciamo da tanto tempo ormai, e ci stiamo organizzando proprio per provare a chiedere una risposta corale, nel senso che siamo come dire, strutturati per dare dei suggerimenti ai cittadini che si rivolgono a noi, proprio per scrivere alla Regione, per scrivere alle ULS, proprio per chiedere il rispetto dei termini delle liste d'attesa. È un diritto che deve essere garantito, e quando non viene garantito ovviamente il cittadino ha diritto di rivolgersi alla sanità privata, chiaramente non a pagamento di propria tasca, ma chiedere che sia il servizio sanitario ad intervenire e a come dire, pagare al posto del cittadino che non ha potuto usufruire di un diritto per il quale tra l'altro paga anche le tasse. Per cui questo è... In che modo si concretizzerà o si potrebbe concretizzare questo? Perché già voi date dei consigli. Noi abbiamo già dato dei consigli esatto, ai cittadini di scrivere direttamente via PEC o via raccomandata appunto alle istituzioni, all'AILS e alla Regione, proprio per ribadire e richiedere il proprio diritto. In diversi casi magicamente sono usciti subito i posti per andare a fare le visite, e pertanto, visto che questo è il sistema, ci organizzeremo per farlo in maniera automatica, in modo tale che possiamo ancora una volta tutelare i cittadini, i lavoratori, i pensionati rispetto a un diritto che pagano profumatamente. È ancora in fase embrionale, mi sembra di capire, questo progetto, che potrebbe avere una valenza veneta, magari partire da Treviso. Ci saranno delle sorprese nei prossimi giorni. Non possiamo anticipare di più, quindi. Le sorprese sono belle
perché sorprendono. Va bene, allora cercheremo di capire nei prossimi giorni come funzionerà questo meccanismo, questo progetto strutturato per affiancare i cittadini nel far valere il proprio diritto di essere curato, di essere assistito dal Servizio Sanitario Nazionale. E a proposito di salute, di sanità e di salute, Silvia Bresolin, cosa succede quando una persona, un lavoratore, s'ammala e questa malattia poi è collegata alla propria attività lavorativa? E non sempre così semplice, creare questo collegamento e proprio diciamo così verificarlo. Certo, allora nel momento in cui un lavoratore si ammala, chiaramente per riscontrare l'origine della malattia è necessario verificare chiaramente tutti gli accertamenti che la persona ha fatto. Noi abbiamo un medico legale che ci assiste in questo, quindi attraverso il patronato è possibile anche fare questo tipo di verifica. Le malattie possono avere origine ovviamente dal lavoro che si è fatto, soprattutto quando ci sono movimenti ripetuti più volte durante l'arco della giornata e appunto questo problema appunto viene di solito generato anche dai movimenti ripetuti, ma non solo chiaramente. Quindi nel momento in cui c'è un problema che può essere derivante dall'attività lavorativa, è bene appunto rivolgersi al nostro medico legale e presentare all'INAIL una, si chiama denuncia, anche se non vado a denunciare il datore di lavoro, ma denuncio la mia malattia, quindi non facciamoci spaventare da questa parola che noi chiamiamo appunto denuncia, non è una denuncia nei confronti del datore di lavoro. Denuncio la malattia, l'INAIL, che è l'ente proposto, deve fare gli accertamenti e verificare se l'origine della mia malattia può essere ricondotta alla mia attività lavorativa. Quindi a seguito di questo può essere riconosciuta una percentuale di invalidità tale che poi mi dà diritto a una rendita mensile se la percentuale è elevata oppure a un indennizzo in capitale. Chiaramente il punteggio assegnato da parte dall'INAIL è possibile poi essere verificare anche attraverso il lavoro che fa sempre il nostro medico legale, che va a verificare se il punteggio assegnato è corrispondente effettivamente alla riduzione della capacità lavorativa che ho avuto o comunque al problema che è sorto a seguito della malattia. Ricordiamoci anche degli infortuni sul lavoro, purtroppo tema gravissimo, sappiamo che cosa è successo di recente, che cosa succede purtroppo sempre costantemente, ma anche i piccoli infortuni devono essere denunciati e possono essere oggetto di indennizzo. Quindi anche lì di solito appunto la denuncia dell'infortunio viene fatta direttamente dal datore di lavoro, ma io invito anche i lavoratori che hanno subito infortuni e hanno qualche lesione piuttosto che, come dire, un'invalidità permanente a venire a verificare il punteggio che viene assegnato dall'INAIL, perché anche questo potrebbe dar luogo a un indennizzo oppure a un capitale. Verifichiamo quello che l'istituto ha assegnato e poi vediamo se è il caso di fare ricorso, chiedere un maggior punteggio o accettare quello che è stato deciso da parte dell'istituto. Andiamo per ordine. Una persona inizia a soffrire di una patologia che ritiene possa essere riconducibile alla propria attività. Pensiamo appunto a movimenti continui, ripetuti, ma pensiamo anche magari a chi lavora a contatto con sostanze nocive che possono creare quindi delle malattie professionali, perché possiamo racchiudere in questo grande contenitore. Qual è la prima cosa che deve fare? Rivolgersi al proprio medico di base? Allora, lì dipende sempre anche da dove lavora la persona, perché all'interno delle aziende di solito ci sono i medici preposti ad accertare durante le visite, i controlli annuali che si fanno, ad accertare questo tipo di patologia o questo tipo di problematica. Quindi potrebbe partire anche direttamente dal medico che c'è all'interno dell'azienda, se si parla di aziende che hanno appunto a disposizione un proprio medico. Oppure l'alternativa è quello attraverso il medico proprio di fiducia di far emergere questo problema e il medico potrebbe anche dire se la cosa si riconduce o meno all'attività lavorativa. Il nostro consiglio è quello di partire però attraverso una denuncia, attraverso il nostro patronato e quindi attraverso il medico legale che ci assiste. E quindi il certificato medico emesso da un medico legale fa partire una denuncia di malattia professionale. Nel momento in cui viene quindi effettivamente riscontrato che si tratta di una malattia professionale, che cosa succede? L'INAIL riconosce la malattia e assegna un punteggio che corrisponde all'invalidità accertata.
Okay. Poi noi possiamo verificare se questo punteggio assegnato è corretto oppure no. O nel caso non venga riconosciuta la malattia professionale possiamo fare anche un ricorso attraverso sempre l'aiuto e l'ausilio del nostro medico legale e quindi contestare il mancato riconoscimento della malattia professionale. Altra partita invece si apre con l'invalidità civile, esatto, perché qui parliamo di malattia non derivante appunto da attività lavorativa. È tutta un'altra, viene coinvolto un altro ente, in questo caso qua è l'ASL che riconosce eventualmente le patologie e l'INPS che eroga la prestazione. Qui l'iter è completamente diverso, quindi usciamo dalla malattia contratta in occasione di lavoro. Quindi una persona che nasce con una patologia, esatto, oppure contrae una patologia che però non è legata all'attività lavorativa. Esatto, esatto. In questo caso cosa succede? Ecco, qui è diverso, qui viene coinvolto il medico di famiglia, il medico generico, quindi di solito si parte con un certificato medico. Il medico curante, il medico di famiglia emette questo certificato e mi elenca le patologie o la patologia che la persona ha. Questo appunto potrebbe anche essere una patologia congenita, quindi che uno ha dalla nascita e magari man mano si può anche aggravare, e quindi questo certificato ci permette di inviare a chi a questo punto all'ASL una richiesta di riconoscimento invalidità civile. Quindi parto da un certificato medico, mi affido al patronato che mi inoltra la domanda, oppure una persona potrebbe anche in autonomia inviare la domanda di invalidità civile legata al certificato medico che è stato fatto dal medico curante. L'ASL mi chiama a visita, oppure effettua la visita domiciliare se non sono trasportabile o se sono ricoverato, e poi mi manda un verbale. Il verbale riconosce la percentuale di invalidità che appunto viene assegnato dalla commissione medica, e questa poi deve essere ratificata anche da parte dell'INPS. L'INPS poi conferma quel punteggio o quella diagnosi che è stata fatta dalla commissione medica. Questo potrebbe portare ad avere un indennizzo economico che è legato però alla percentuale di invalidità e alla tipologia di patologia che io ho denunciato. Ci sono i ciechi e i sordi che hanno una loro come dire, diagnosi ben precisa, e quindi deve essere interessata la commissione apposita. Poi ci sono gli invalidi che vengono, appunto sì, lo vediamo nella slide, che possono avere un riconoscimento economico a partire dal 74% in poi. Il 74% è la percentuale minimo che mi dà diritto a un indennizzo economico. Però attenzione, non mi basta avere quel tipo di percentuale, ma devo anche sottostare a un limite di reddito, perché questa è una prestazione assistenziale sì, ma è soggetto anche allo stato di bisogno economico. Il limite di reddito, come potete vedere, è bassissimo, io lo chiamo bassissimo perché annuo lordo 5.300 euro. Quindi se anche fossi un invalido al 99% e ho un reddito di 5.500 euro non ho diritto a nulla. Invece se io vengo riconosciuto inabile, quindi ho un 100% di invalidità, il mio reddito si innalza a 19.460 euro circa. Quindi è più facile con un'invalidità così alta poter portare a casa un assegno come invalido civile. Parliamo di un assegno di importo di 333 euro, non parliamo di cifre astronomiche. Okay? Detto questo, anche sulla slide successiva ci sono anche gli importi, se vogliamo vederlo. Ecco, qui abbiamo invece la descrizione delle altre patologie che possono essere riconosciute, quindi abbiamo la cecità, che può essere intesa come cecità totale, quindi chi ha un residuo visivo pari a 0 in entrambi gli occhi, oppure chi ha un residuo visivo non superiore a 1/20 sempre in entrambi gli occhi. Anche qui l'importo è sempre uguale a quello che abbiamo citato prima, i 330 euro. Anche qui dobbiamo sottostare a un limite di reddito personale. I sordomuti hanno un altro tipo di riconoscimento, e quando si parla di sordomutismo si parla di sordità congenita, quindi acquisita ancora in età prescolare, quindi prima dei 12 anni, quindi parliamo solo dei bambini. Ed eccola qui la tabella a cui faceva riferimento. Gli importi sono quelli, sono 333 euro. Dico, non è un grandissimo importo, però nel caso di
invalido, inabile, assoluto, è vero che da un paio d'anni c'è la possibilità di avere riconosciuta anche una maggiorazione, la cosiddetta maggiorazione sociale. Quindi quell'importo di 333 euro potrebbe diventare ed arrivare fino a 735 euro, purché io non superi un limite di reddito ancora diverso, non più quello che abbiamo visto prima dei 19.000 euro. Mentre prima 19.000 per gli invalidi al 100% e i 5.000 rotti per gli invalidi fino al 99%, quel limite di reddito era legato solo ed esclusivamente al reddito personale. Questa maggiorazione sociale che riguarda gli invalidi al 100% oppure i ciechi oppure i sordi è legata a un limite di reddito coniugale, quindi dovrò andare a verificare anche quello che sono i redditi del mio coniuge. Chiaramente è più difficile sottostare a 16.000 euro per 2 persone, però potrei arrivare ad avere insomma, una pensione che è più dignitosa sicuramente, 735 euro. Ecco, questo di solito è un importo che viene assegnato ai figli che sono presenti nei nuclei familiari, magari di persone, ragazzi, insomma, che nascono con problemi insomma, già da piccoli, quindi non sono in grado di lavorare, non lavorano, rimangono all'interno del nucleo familiare, quindi non si parla più di coniuge o altro, il limite di reddito gli permette appunto di portare a casa 735 euro. La interrompo un attimo perché di fronte a queste cifre credo che ci sarebbe da fare un lungo ragionamento, Visentin, perché 333,33 euro. Sì, il ragionamento è quello che purtroppo continuiamo a fare, che è nettamente insufficiente, come nettamente insufficiente come dire, la base da dove si vanno a recuperare queste risorse, perché ricordo che queste sono risorse che arrivano attraverso l'INPS, ma attraverso come dire, la fiscalità, l'IRPEF, e pertanto come dire, pagate esclusivamente da lavoro dipendente e da pensionati per il 95%. E in una società dove fortunatamente si vive di più e dove vivendo di più ci sono, come dire, patologie sempre incombenti e che si presentano anche con l'avanzare dell'età e con la vita che dopo magari ognuno di noi ha svolto, è ovvio che c'è sempre maggiore necessità di strutturare una società che possa intervenire in questi casi, in queste situazioni, e pertanto devono essere in qualche maniera messe a disposizione altre risorse, e per far questo è ovvio che bisogna ripensare anche il sistema contributivo e soprattutto il sistema della tassazione. E anche qua una battaglia che noi combattiamo da molto tempo ormai è che non si può pescare sempre e solamente nel bacino dove versano il lavoro dipendente o dove versavano i pensionati. Quello è un bacino che una volta magari era molto più ampio e molto più come dire, capace di dare delle risposte. Adesso invece bisogna spostare, soprattutto per quanto riguarda l'assistenza, sulla fiscalità generale e non più sulle risorse dell'INPS, perché le risorse dell'INPS dovrebbero servire per pagare le pensioni per quando uno ci andrà, e se uno ci va e prende la miseria che potrebbe prendere avendo magari avuto una vita di lavoro precaria, con i salari bassi eccetera, è ovvio che, come dire, questo fa il paio. Noi non stiamo costruendo una società che risponderà soprattutto in futuro alle generazioni che adesso si apprestano a entrare nel mondo del lavoro o stanno lavorando da pochi anni. Non saremo in grado di garantire un futuro dignitoso se continuano a permanere queste modalità di raccolta come dire, della fiscalità e dei contributi. Pertanto bisogna ripensarlo senza farlo sconto a chi già paga poche tasse, ma provando a intervenire in quelle realtà.
Noi ci fermiamo, abbiamo una pausa pubblicitaria e poi ritorniamo e continuiamo a parlare di invalidità civile, ma anche poi con Mauro Visentin andremo a vedere quelli che sono i vari fronti di mobilitazioni che aspettano i sindacati e la CGIL da qui ai prossimi giorni. Pubblicità tra poco. Rieccoci in diretta, stiamo parlando di invalidità civile, di malattia professionale, di salute legata al mondo del lavoro, ma ripartiamo subito con una telefonata. Pronto? Buongiorno. Pronto? Pronto? Non sentiamo chi c'è in linea. Pronto? Non c'è più. Vediamo di ripristinare la telefonata. Io ripartirei da lei, Silvia, per capire con qualche cifra anche il fenomeno, cioè di quante pratiche avete avuto, con quante pratiche avete avuto a che fare? Allora, sono cifre importanti perché solo il nostro patronato, quindi il patronato della CGIL, ha presentato nel corso dell'anno 2023 oltre 6.000 domande. 6.000 domande di invalidità civile, di cui più di 4.000 riguardano gli ultra 67enni che hanno richiesto l'indennità di accompagnamento, perché oltre i 67 anni di età l'unica prestazione economica a cui si può aver diritto è l'indennità di accompagnamento. Di queste 4.000 domande, oltre 4.000 domande presentate, ne sono state accolte da parte della Commissione medica meno della metà, circa un 48%. Questo la dice lunga. Sappiamo che abbiamo una popolazione anziana e sempre più anziana, sappiamo benissimo i problemi a cui vanno incontro gli anziani appunto col trascorrere dell'età, e se meno di un 50% è stato accolto, mi viene da dire le altre 2.500 persone che hanno presentato una domanda sicuramente avranno difficoltà oggettive, ma sono rimaste ovviamente senza un riconoscimento economico, e che è un dato insomma, che può far pensare. Chiaramente se una persona presenta una domanda di accompagnamento passa attraverso il medico, il quale fa un certificato e il medico chiaramente valuta la situazione della persona, quindi sicuramente problemi di salute ce ne sono e sono non indifferenti. Quindi persone, mi perdono se la interrompo, che magari avranno difficoltà anche è vero che si parla di ultra 67 anni, quindi che magari sono già fuori dal mercato del lavoro, anche questo sì è vero, però, sicuramente fuori dai rapporti però persone che dovranno curarsi, che dovranno avere dei dispositivi e quindi che avranno delle difficoltà economiche. Questo è sicuro. Parliamo di ultra 67 anni, però l'età media della popolazione anziana sappiamo, insomma noi andiamo ben oltre gli 80 anni, e sono soggetti che sicuramente hanno una necessità, come dire, non solo economica ma anche di assistenza, e hanno problemi di salute anche gravi. Il fatto di non avere neanche quel contributo che può essere erogato a quelle persone che vengono giudicate non più in grado di deambulare senza l'aiuto permanente di un accompagnatore, perché questa è la definizione esatta che dà la Commissione medica, oppure non più in grado di compiere gli atti quotidiani della vita, quindi hanno difficoltà a lavarsi, vestirsi, farsi da mangiare, andare a fare la spesa, a uscire da soli. Queste persone sono, ripeto, quel numero che ho dato io riguarda solo le domande presentate dal nostro patronato. Patronato sappiamo benissimo che ce ne sono tanti, c'è chi anche in autonomia presenta le domande, quindi se solo noi abbiamo fatto 6.000 domande, vorrei dire in un anno, non lo so, io immagino oltre, non voglio neanche ipotizzare, oltre 20.000 pratiche, non lo so, qui dovrebbe andare a vedere le banche dati INPS, però sono tanti e purtroppo meno di metà hanno un riconoscimento economico, il che diventa un problema per le famiglie. E questo è perché non rientrano nei requisiti per ottenere questo? Andrebbero rivisti probabilmente questi requisiti? Andrebbero rivisti, le commissioni sono abbastanza strette nel giudizio che danno, devo dirlo. È anche vero che ci sono casi anche palesemente, a nostro avviso, estremi, così estremi da dire che indubbiamente non sono più in grado di avere un'autonomia, e quindi lì noi consigliamo, attraverso sempre il nostro medico legale, l'avvocato che abbiamo presso il patronato, di far verificare anche questo giudizio per eventualmente proporre un ricorso nei confronti della commissione dell'INPS. Purtroppo questo è un ricorso giudiziario, perché non è più possibile oggi presentare un ricorso amministrativo nei confronti di una decisione emessa dalla commissione medica. Quindi dobbiamo passare per forza di cose attraverso il medico legale e il nostro avvocato.
Per fortuna noi abbiamo professionisti qualificati che hanno dei costi convenzionati con il patronato, quindi tutto sommato il costo di tutta questa pratica non è sicuramente esoso, perché stiamo sotto i 1.000 euro e nessun professionista, nessun avvocato e medico legale ha questo tipo di costo, ve lo assicuro. E se il medico ritiene che ci sono i presupposti per fare il ricorso, 99,9% sicuramente il risultato è di portare a casa la prestazione richiesta, ma la portiamo a casa anche con tutti gli arretrati, perché chiaramente si fa fede la data della domanda iniziale, quindi come dire, la convenienza ad agire anche per le vie legali ritengo ci sia nel momento in cui me lo dice il medico, ovviamente, perché ci sono casi, appunto, dico, palesemente di persone che non sono più autosufficienti, magari hanno anche la badante o hanno un figlio, una figlia in casa che li assiste, e ove si è fatto ricorso, ripeto, il risultato è sempre stato portato a casa. Quali sono i tempi perché la commissione si esprima? Perché a noi è successo anche di avere segnalazioni di qualcuno che dice io ho fatto domanda ma nel frattempo il mio caro è venuto a mancare. Certo, questo purtroppo succede perché i tempi delle commissioni purtroppo non sono così veloci. Passiamo da un minimo di 4-6 mesi per la valutazione, sempre che non venga richiesta una valutazione a domicilio, perché il medico potrebbe anche ritenere che c'è pericolo per la persona ad essere spostato dal proprio domicilio oppure dalla struttura in cui è ricoverato e quindi richiede una visita domiciliare. Questo purtroppo richiede tempi ancora più lunghi e questi sono i soggetti che purtroppo sono quelli più gravi, quindi può succedere che durante l'attesa di questa e dell'emissione di questo verbale la persona venga a mancare. Vorrei dirvi anche che, attenzione, se la persona viene a mancare prima della valutazione della commissione medica, si può sempre chiedere alla commissione medica di valutare e di dare una risposta a quella domanda che abbiamo fatto, presentando la documentazione medica necessaria per chiedere una valutazione agli atti, così si dice. Quindi non lasciate perdere, se abbiamo presentato una domanda e purtroppo l'invalido, la persona è venuta a mancare, chiediamo comunque alla commissione medica di esprimersi sulla base della documentazione sanitaria che noi abbiamo, dei certificati, del verbale di ricovero, di quello che abbiamo a disposizione. È possibile poi, appunto, dopo aver avuto il riconoscimento sulla base degli atti, anche chiedere da parte degli eredi, del coniuge, di chi rimane, il pagamento dei ratei che abbiamo maturato ma che non sono stati riscossi. Ecco, allora lei lo ha già anticipato, le prestazioni economiche che non sono soggette allo stato di bisogno, quindi che non hanno limiti di reddito che abbiamo invece visto in precedenza. Esatto, di qui parliamo dell'indennità di accompagnamento, quello di cui abbiamo appena descritto adesso, appunto il fatto di non essere più in grado di deambulare o non essere in grado di compiere gli atti quotidiani della vita senza l'aiuto di una persona. Gli importi dell'indennità di accompagnamento sono sicuramente più alti rispetto a quello che ci eravamo visti prima, quindi non più i 333 euro, ma abbiamo 531 euro per le indennità di accompagnamento. C'è un'altra, perché non c'è solo un'indennità di accompagnamento, ce ne sono anche di specifici, ad esempio per i ciechi totali, quindi abbiamo per il cieco totale 978 euro, c'è un'indennità speciale per i ciechi parziali che è di 221 euro, c'è anche un'indennità cosiddetta di comunicazione per quei sordomuti di cui parlavamo prima di ulteriori 263 euro. Ecco, questi sono tutti importi che sono legati solo al riconoscimento sanitario e non tanto al limite di reddito, quindi qui non andiamo a vedere i redditi posseduti da parte della persona né del nucleo familiare, è solo il riconoscimento da parte della commissione medica che accerta o meno il requisito a portare ad avere questo importo. Mauro Visentin, abbiamo sentito i dati che riguardano solo la realtà di Treviso, come diceva giustamente Silvia Bresolin, è difficile, ma pensiamo ad un numero consistente di pratiche solo a livello veneto. Questo sta ad indicare appunto che siamo sempre di fronte ad una popolazione sempre più anziana e quindi questo dovrebbe portare
anche la politica ad interrogarsi? Ma sì, la politica dovrebbe aver risolto il problema più che interrogarsi, e invece sembra che neanche non si interroghi, anzi che in qualche maniera dica che tutto funziona e tutto va benissimo. Io vorrei invitare chi dice che tutto funziona a provare a mettersi nei panni di queste persone che attendono una, come dire, una risposta, magari per poter pagare una bolletta, per poter fare la spesa in maniera più agevole e con risorse che molti considerano irrisorie e per qualcuno invece diventano risorse vitali. E dopo vorrei sottolineare l'altro aspetto, che purtroppo la nostra società che sta invecchiando, c'era uno studio presentato qualche settimana fa dall'Istat che sostanzialmente diceva che nei prossimi 20 anni, per cui dopodomani per gli istituti di statistica, avremo il raddoppio dei novantenni, che ora ci sono, e avremmo circa l'85% di cittadini che non è nella fascia di età per cui può essere adibito al lavoro, cioè sopra i 70 anni o sotto i 19 anni sostanzialmente, e pertanto, come dire, una popolazione sempre più ristretta che deve provare a mantenere tutto questo, questa struttura, sociale, questo sistema di società. Ovviamente qua con un calo della popolazione, perché si passerà dai 5 milioni quasi di cittadini ai 4 milioni e 3. Per cui questo cosa vuol dire? Vuol dire che abbiamo bisogno di muoverci in più direzioni. Uno, ad esempio, aprire il più possibile la nostra società anche all'immigrazione e provare a fare accordi con l'immigrazione per mantenerla qua e per provare a, come dire, a costruire una società che sia capace di dare delle risposte a questi cittadini, che dopo saremo noi, alla fine non è che parliamo di altri, saremo noi, che avranno sempre più necessità di avere delle risposte sotto l'aspetto sociale, sotto l'aspetto sanitario, sotto l'aspetto come dire, dei servizi, e pertanto la politica di questo invece sembra non ne parli. Si parla molto di piste da bob, si parla molto di come dire, di secondo, terzo mandato, si parla molto di tante altre cose, ma di queste situazioni che sono legate alle vere necessità dei cittadini non se ne parla, e noi vorremmo invece invitare la politica a fare uno sforzo e a provare a fare quel lavoro per cui li abbiamo votati, e dovrebbero in qualche maniera, visto che sono pagati anche profumatamente, dovrebbero dare delle risposte. Sempre molto diretto nelle sue analisi, Mauro Visentin. Silvia, aveva altri temi da toccare, da approfondire? Sì, mi leggo un attimo. Abbiamo parlato appunto delle persone che non più autosufficienti, e c'è una legge delega sulla non autosufficienza che il governo Meloni ha ripreso e ha emesso un decreto attuativo su questa legge delega che dovrebbe andare a sanare quella situazione difficile delle persone che sono al proprio domicilio e non sono più autosufficienti. Ecco, purtroppo sono stati stanziati per il 2025-2026 una somma che dovrebbe coprire queste necessità. Quella cifra, da conti fatti, riuscirà a coprire nemmeno il 2-2,5% della popolazione non autosufficiente in Italia. Si parla, leggo i dati perché non me li ricordo, sono 3.800.000 persone anziani non autosufficienti in Italia. Non più del 2,3% potrà avere questo tipo di beneficio. Si parla di persone che hanno almeno 80 anni con un livello gravissimo di bisogno assistenziale, che sono accuditi a casa. Ecco, queste persone potrebbero avere un assegno in aggiunta all'indennità di accompagnamento di 850 euro. Benissimo.
per quel 2,3% di persone però. E rimane fuori ecco, non voglio dire quanti ne rimangono fuori, ma ovviamente rimane fuori quasi il 97% di persone non autosufficienti che sono anche a casa, accuditi dai familiari, che hanno semplicemente l'indennità di accompagnamento, che devono pagare una badante, che hanno magari una pensione bassa. Ovviamente questo decreto attuativo è assolutamente insufficiente per coprire queste persone. Quindi noi da tempo chiediamo che siano stanziati più soldi per riuscire a dare respiro alle famiglie e a quegli anziani che hanno necessità. Perché poi si va a pesare sulla propria pensione, certo. si va a pesare chiaramente sui figli, perché poi tutte quelle spese sui familiari, sì. E quindi inevitabilmente si va poi anche a erodere quello che si riesce a mettere da parte. Pensiamo anche magari a dei figli e non si mette da parte nulla alla fine, giustamente. Sì, si arriva spesso a quelle persone che non sono più autosufficienti, che insomma persone di una certa età che magari hanno costruito la casa con tanta fatica e quanto, magari dove devono essere ricoverati, accuditi da una badante. Cosa succede? Che i figli devono vendere le case per poi pagare la casa di riposo, perché questo succede in effetti. Purtroppo pensioni basse più l'indennità di accompagnamento, se va bene, sicuramente non è sufficiente né a pagare una casa di riposo né a pagare una badante, ovviamente. Quindi... E lì si ritorna al discorso che faceva Mauro Visentini, la necessità di rivedere quelli che sono tutti i contributi alla luce proprio dei dati che ci prospettano una popolazione sempre più anziana. Sì, a partire da due temi che sono quelli legati al salario, perché i salari devono essere tali per poter mantenersi e provare magari a mettere via qualcosa per i momenti di difficoltà, cosa che adesso non sta più succedendo. E l'altro aspetto è la precarietà, perché se la precarietà è in costante aumento vuol dire che non si può neanche più contare sul reddito da lavoro, perché non sappiamo se e quanto dura il lavoro, e per cui questo è un ulteriore problema. Mobilitazioni, vediamo un attimo di fare il punto, perché ce ne sono tante in calendario. Beh sì, proprio per questo dicevo, noi siamo mobilitati ormai da diverso tempo, abbiamo una campagna che la chiamerei di primavera, con una serie di mobilitazioni che sono state sostanzialmente decise dall'Assemblea Generale della CGIL nazionale, per cui dall'organo direttivo massimo, che ha previsto insomma una mobilitazione che partirà appunto con l'11 di maggio e l'11 di aprile, scusate, con lo sciopero di 4 ore per tutto il comparto del pubblico, proprio legato alla situazione della salute e la sicurezza nei luoghi di lavoro, ma noi la estendiamo anche nel territorio, per cui il tema della salute non è soltanto nei luoghi di lavoro, certo, ma anche quando uno si rivolge al Servizio Sanitario Nazionale. E il 12 di aprile avremo qua a Treviso un'assemblea di tutti i delegati del gruppo dirigente diffuso della CGIL di Treviso, circa 500 persone, proprio sui temi che ci vedranno impegnati, a partire appunto dal 20 di aprile con la manifestazione su salute, sicurezza e sanità che terremo a Roma. Inizierà una campagna di raccolta di firme per il referendum per abolire gli obbrobri della legge del Job Act, quella legata soprattutto all'aumento della precarietà e al ripristino del famoso articolo 18, ovvero sia che se mi licenzi devi avere un motivo, non può essere un motivo ingiustificato, cioè ti sono antipatico, perché questo non può funzionare in una società civile normale, e per cui proprio per provare a rimettere in fila una serie di diritti che
erano stati conquistati e che un po' alla volta sono stati erosi e che noi pensiamo siano diritti legati anche a un sistema coeso di civiltà dove ognuno fa la propria parte e dove ad ognuno deve essere garantita anche una, come dire, la possibilità di lavorare e di essere magari libero di dire guarda che quella cosa non funziona, quello strumento non è in regola, è pericoloso eccetera, e non devo aver paura che se denuncio una cosa di questo genere magari vengo licenziato il giorno dopo. Per cui parliamo di questo, parliamo di queste questioni e per cui una campagna di raccolta firme che durerà probabilmente tutta l'estate per arrivare a 4 referendum legati appunto all'eliminazione del Job Act e alla modifica della legge sugli appalti. Anche qua altro tema molto importante, perché noi sosteniamo che se un lavoro deve essere fatto anche in appalto, allo stesso lavoratore della ditta in appalto deve avere lo stesso contratto della ditta che determina l'appalto e la stessa busta paga, perché il rischio è che anche qua si vada sempre al ribasso e l'ultimo lavora, viene pagato meno, fa guadagnare quelli sopra e magari lavora anche senza i sistemi di tutela e di sicurezza e in maniera precaria. Noi pensiamo che queste questioni che riteniamo siano temi di civiltà devono essere ripristinati e pertanto raccoglieremo le firme e inviteremo, quando partiremo con la raccolta di firme, tutti i cittadini a sostenere questi referendum. Possiamo dire, abbiamo pochi minuti, però che le sfide del futuro passano attraverso il lavoro, passano attraverso le pensioni, ma forse oggi più che mai dai dati che ci avete dato Mauro e Silvia passano attraverso la sanità. Assolutamente, il tema della sanità è un tema fondamentale. Noi riteniamo che sia stata una conquista fatta dal mondo del lavoro, dal movimento dei lavoratori negli anni 70, la riforma della sanità è del 1978 e che debba continuare a rimanere un diritto universale garantito a tutti i cittadini indipendentemente dalla loro situazione economica e sociale, e pertanto diventa un diritto costituzionale e noi pensiamo, come dire, che tra l'altro è previsto dalla Costituzione, oltretutto pensiamo che questa debba essere una delle conquiste che devono essere difese in maniera vorrei dire spietata per quanto ci riguarda. Come va il confronto con il governo? Malissimo. Noi siamo in chiusura, abbiamo affrontato questo tema quanto mai d'attualità, perché ce lo dicono i dati e lo sarà sempre di più, quello dell'invalidità civile, le domande che ci ha, insomma, i numeri sulle domande che ci ha spiegato Silvia Bresolin fotografano quella che è la nostra società, una società sempre più anziana che quindi ha bisogno di risposte puntuali quanto mai rapide da parte della politica. Grazie a Mauro Visentin, segretario generale CGIL Treviso, grazie a Silvia Bresolin della segreteria dello SPI CGIL Treviso. Grazie. Noi siamo in chiusura, vi lascio come sempre al film. Il film di oggi è Terminal, naturalmente l'informazione di Antena 3 torna questa sera a partire dalle 18:30. Grazie ancora per essere stati con noi, buon proseguimento di giornata.